Lo senti? Questo è il suono delle battaglie combattute di vite perse. Una volta mi affliggeva essere la causa della disperazione, ma adesso le loro grida mi danno forza. La bellezza è il mio potere. Specchio, specchio delle mie brame. Chi è la più bella del Reame? Tu sei la più bella, ma c'è un'altra destinata a superarti. Mangia il suo cuore e potrai vivere per sempre. Trovami qualcuno che non abbia paura della foresta oscura per ucciderla. Perché lei è così importante per voi? Questo non è di vostro interesse. E se mi rifiutassi? Labbra rosse come il sangue. Capelli neri come la notte. Dammi il tuo cuore, mia cara e dolce biancaneve. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.